Gioco di parkour con The Flores Lava dentro una scuola Che cavolo vuoi di più fare? E oltretutto noi siamo E siamo pure online e siamo in cooperativa insieme Siamo dei giocaccioli, siamo bellissimi E poi Steph c'è un intruso Chi sei? Tu? Nessuno voleva che tu giocassi con noi E' entrata anche lui fare che te le vuoi Eh, prendi ste carte Eh, le ho già prese, sì, sono collezionabili Ah, ok, servono a qualcosa, ok Ah, bello Sono da collezionare, non ti infogare su cose inutili Dai, troppo bello sto gioco, Steph, sono prontissima Quest'oggi, parkour con The Flores Lava in un nuovo gioco davvero bello Lasciate tanti like se lo volete rivedere Ci sono un sacco di livelli, difficoltà davvero estreme Come vedete siamo dentro una scuola E non ho bene idea di dove dobbiamo andare Devo essere un po' sincero Allora, secondo me Tu ne hai idea? Qua, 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 Steph, qui dentro Qui, corri Arrivo Non avevo notato che c'era una porta aperta Ok, ci penso in un altro momento qua Ok, quando inizia poi dobbiamo correre Penso addirittura che il livello della scuola non sia soltanto uno Ahah, esatto Ma ci siano diverse stanze sbloccabili Sì, fantastico Guardate un po' Ok, ci sei? Andiamo? No, stavo guardando il filmato Ah Vai, let's go Perché mi sono emozionato, ho fatto troppo bello Voglio iniziare Pronta? Sì, sì Mi stai seguendo? No, però sì Ma cosa no? Opla Ok Ah, mi devo appendere qua? Ok Opla Perfetto Ok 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 Che bravi Ah, qua ci sono anche un po' di carte, ok Che sono da collezionare Ok, carine Poi andrei di qui, andrei di qui Andrei di qui Andrei di qui Che ansia, mi sto venendo Sto andando bene per troppo tempo Quindi ora devo cascare nella lava e morire Eh E adesso, Steph? Mi sa che abbiamo sbagliato strada Sì Torniamo in dieci Oh, wow Perché noi dobbiamo andare dove c'è quella roba verde Come facciamo ad arrivare lì? Ah Allora era giusto, Steph Dai E tu ci avevi pensato? Mi fai confondere O meno male che c'è altra gente, ragazzi Mi fai sbagliare le strade Meno male che c'è altra gente Ok Ok E poi, Steph, c'era una freccia grande come non so che cosa Come avevo fatto a non vederla in due Ora è tutto chiaro Ora è tutto chiaro Tutto più tranquillo Qui E tutto più semplice Qui Perfetto Ok Quanto serve di attento? Nella vita reale Non con della lava vera, eh Però Idealmente sì Aggiungerebbe un po' di pepe all'avventura No, se cadi sei morto Allora Ehm Qui di fronte? Sì, per forza I tavoli, Steph Ah E adesso mi segna qua Ok Ma perché? Tu hai una freccia che dice dove andare Sì, nei muri, Steph C'è la freccia che ti segna dove andare Gigante L'hai vista? Grazie, Fer C'era anche prima E quindi Opla Ecco qua, ci dice bounce Vedi che ci sono i consigli sui muri Che si fa? Ci sarà un trampolino Prima sali qua Poi sali qua Sì, è una cascata Oh, capito Ci sei? A me l'ho fatto saltare perché sono caduta Sono qui sotto Deve rifare tutto il giro? No, sono qua Ah, sì Vai Molti di voi lo sanno Però io e Fer Ci siamo conosciuti appunto facendo parkour Una vita reale Quindi un bel Senza la lava Un bel gioco di parkour Senza la lava Un bel gioco di parkour così Ci sta proprio alla grande E come nella realtà Vedi la coincidenza Steph è più bravo di Fer Perché tu lo facevi da più anni Ero poi un'arrivata Che vuoi? Smettila, Steph Amica mia Stavo dire E poi a fine anno Stavo diventando bravissimo Sì, ma non potevi fare un salto come il mio Neanche dopo dieci anni Perché le gambe più lunghe Se uno nasce con le gambe più lunghe di un altro È normale che sono da di più Andiamo Pronta? Dove? Non ho capito Nei palloncini rimbalzi No, davvero Sì No, ti prego Sì No, ti prego Ecco Ma non è possibile fare sto salto Perché devi Azzeccare quando premere spazio Mi sa Cavolo Tutto a posto Non sto sbagliando tutto il tempo Ah C'è una cosa in alto dove appendersi Ah, non l'abbiamo vista Bravi Ok Molto più semplice così Molto meglio Sì Allora Andiamo Lì, sì Sì Sei andata molto tranquilla e serena Io Non ero così tanto sicuro Ah, qui, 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 Steph Qui Ah Brava Ma non ti sia peso? Perché? Non lo so Perché non mi si appende? No, stavo per fare Tarzan Non devi premere nulla, Fere Sì, Steph Non ha più le mani il mio personaggio Ok, ce l'ha fatta Ok Guarda che difficilissimo Come devo andare? Nella Iana Eh, no Dove? Ma sei pazzo? Non ci arriverò mai lì sopra Sì, ce la fai Vedete che è proprio più scarsa di Steph? È chiaro Pim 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 Ma che È Scivolata È Tarzan Tutta la vita È bellissimo Vai, continuo a non prendere Non ce la faccio Devi guardare in alto Guarda Sì, ci guardo A te Eh, brava Adesso mi devo concentrare Sì, buonanotte Tutto di fila Tutto di fila Non demorde Eccolo Ce l'hai fatta, sì? Uh, uh, uh Non so per cascare Allora Ah, adesso è qui Sì, ok Ok, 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 ok Ci siamo, raga, ci siamo Ferre, allunga un po' tutto Ma ci siamo Non provare a criticare Non ti ho criticato Siccome bisogna tipo scivolare Su questa parete? No Può essere? Non lo so Non ho capito Non ho idea Comunque, cosa provo a fare Mi sto Schiantando nella lava Aspetta Ferre Torna indietro Come torna indietro? Torna indietro Questo tubo È interagibile Tra bello Ci sono anche le strade farlocche Che ti Già Che ti È così Allora vai qua Esatto Bellissimo Bellissimo Bello, ci sono più strade Mi piace sta roba Per cascare malissimo Guardami Pronta Ok Tu vai qui Vai qui Ah, eccolo Vai qui Vai qui Vai qui Raga è bellissimo Sto gioco Comunque le mosse del farculli Hanno fatte stra bene Ci hanno preso gente Troppo brava Bravi Bravi Bel gioco Opla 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 Ultimo tubo Ti prego Non cascare Step Sono una brutta persona Sei caduta? Ma proprio brutta Di quelle proprio brutte Che più brutte Non le conosce Sei proprio caduta Lì alla fine Davvero? Sì Vabbè raga Io la mollo Siete tutti d'accordo No, Steph Ti prego Aspettami Siete tutti d'accordo Tanto Io lo so Dai, Steph Me lo state No, però Stanno urlando in coro I consolini Non è vero Non mi abbandonare Steph Molla la molla L'ha rotto Non è vero Sette minuti per un livello Mi stai distraendo E sto sbagliando Non mi rompere Infatti non ti rompo Vado dritto Che cavolo Eh, va Tene ciao Non ti voglio più Eh, adesso fallo offesa Raga No, no, ciao Ok, ciao Andiamo a finirci sto livello Va Di qui Di qui Di qui Salve Timonator 25 Sta giocando con una macchinina In mezzo alla lava seduto Va bene Mi sono incastra Dove sono? È tutto a posto Amico mio È tutto a posto No, mi devi prendere questo cristallo Non mi prende il cristallo Ma l'hai preso? Sì Grazie Stavo per cadere Mi stava distraendo Qua sopra Bravo, Steph Poi voliamo qui Ok Ho rischiato parecchio Devo essere sincera No, non ti ascolto Lì devi fare a sinistra Per prenderlo Guarda No, no, no Questa è la palestra Zitta Guarda No, non siamo amici Va bene Nenche conoscente Ok, ciao Il tuo video te lo stai registrando da sola Ah, sì? E non c'è la tua webcam? No Ah, ok È appena sparita Sono molto offesa Io non vedo nessuno vicino a me Sto facendo questo livello da sola Vuol dire che questo video Non è in due, Steph Capisco, sì Ha ragione, ha ragione Dai, no Ma Fere, ti stai perdendo della roba bellissima Non ci parlo con te È una figata Non ci parlo con te Ti giuro Cioè, se prima era bello Ora è più bello Capisci? Non come te Questa è la cattiva Eh, dove vado? Mi sono persa Oh, cavolo Ma Dai C'è un tipo seduto qua Ma tu non hai capito Sono poco più avanti di lì Non hai capito che devi fare, amico? Guarda Il mare Il maledetto Dov'è? Steph il magnifico Was killed by lava Ciao, signorita No, devi morire Io non sono in squadra con te Eh, siamo vicini di nuovo Eh, ciao Ci parlo con te Ci parlo con te Ciao, Steph Ciao Ciao Eh, che devo fare? Dove sei tu? Secondo te perché mi hai raggiunto, bigliacca Tu prendi sta corda? Eh beh, in quel tappetino là Non nella scala, ma nel tappetino Secondo me ci si può arrivare Però è che è difficile Nel tanto, secondo me Hai problemi strani Secondo me non ci si può arrivare Sì E come ci arrivi lì sopra, scusami, eh No, ho dondolato benissimo io Non ci si può arrivare Ci sono appena arrivata Fallito Guardami Guarda dal basso il tuo fallimento Contemplalo, Steph Ho problemi strani Tu hai problemi Che fai schifo nella tua vita E mi hai fatto casca Dovevo prendere quella Quella si deve prendere Ma come cavolo hai fatto? Sto ondolando Ci parlo con te Dai, però è troppo lontano Sto salto Cavolo È facilissimo Cavolo È un casino È molto difficile È un casino, raga Molto, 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 molto difficile Non ci possiamo mettere Ho sbagliato Ti togli dalla corda È vero che ce l'hai anche tu Sì, ma c'eri tu in mezzo Non sono riuscito Tutto di filo Non c'ho affaro mai, Steph Ah Steph, non ci riesco L'ho capito E non riesco a farlo Addio Non eravamo nemici? Niente, non funziona più sto gioco E ora? E ora dove devo andare, raga? No, aspettate Aspettate, aspettate Aspettate C'è un errore Cioè non si capisce neanche così la strada? Eh Quella che devo fare adesso io? Incomprensibile Bene Forse Così Mi vedi? Perché non si appende? Salici sopra Cosa? Io ci sono salito sopra Fa schifo davvero Troppo Allora Io ho un segno qui E un segno lì Quale lì dove devo ascoltare? Salta sopra la sbarra invece che sopra Eh, vabbè Eh, ma tecnicamente Dondolati bene Qui No, non ci arrivo Ci arrivo Allora saltaci sopra Troppo, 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 troppo Io ci provo, raga Ma no, non ci arrivo Non ci arrivo Non ci arrivo Non ci arrivo Lì c'è una corda Ma è troppo lontana Esatto Da lì salti Dondoli E sali su Dondola bene Come dondola Cosa di avanti e indietro Esatto Come l'altalena Spalma spazio Ok E adesso? Non ne da Ok C'è male, hai capito? Penso di sì Ma è infinito È infinito questo livello Letteralmente infinito E ho letteralmente risbagliato No, raga È incomprensibile Ok, scala Ok Ok Adesso Io sto andando in giro su canestri E robe strane Eh sì Ero finito anche io lì Ed è sbagliato Come è sbagliato? Eh già E dove si va? Non lo so Non lo so Non lo so Tu dove sei passata? Da questa cosa qua in equilibrio? Sì, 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 sì Ho fatto tutta questa strada Forse si passa da sotto Non lo so Allora Sì Forse il canestro lì Forse ho capito, eh Ah no Ma quel segno come lo prendiamo? Io provo a fare Non è molto in alto Ah Vieni, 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 vieni Forse ho capito Ok, dove? Vieni qua in equilibrio Ok Ora cade Maledetto Io ti sto dando la chance Di giocarcela insieme Se cadi Fai schifo Sei brutto Allora Dove bisogna andare, Steph? Aiutami, ti prego Secondo me nel tappetino C'è nel tappetino? No, lì è da dove siamo arrivati Eh, ma poi sali questa scale? No Fai così? E' fatto Ah Bravo, Steph Bravo Sei più intelligente tu alla fine Ma quello si è sempre saputo No Non finirò mai Non l'ho preso Ah, mi conviene tornare qua indietro, scusami Non finirò mai Non finirò mai Torno qui indietro Anziché farmi tutto il giro Non finirò mai Ah, finirò Ok, questo l'ho preso Adesso Al mare noi andremo E ci divertiremo No E salteremo Ti prego E lo finiremo Ce l'ho fatta Ah, dove sono? It's end Finito il livello? It's end Yes E ho sbloccato una signorina Oh, che bello Così la posso usare E mo? Così Poi lì Ma mi devo appendere? Boh, uguale Vai Sto prendendo il Col ginocchio Il pezzo Ok, lì sopra Adesso le corde Alla tua destra Ah Dimmi che ti ha tolto il checkpoint No No, ovviamente Lì non c'è un checkpoint Allora, mentre lei finisce Noi ci apriamo un po' di roba bella Il mio tempo è stato di 18 minuti e 2 Io ti ammazzo Ma parla quello che è cascato come una pera per 20 volte Ok, ho sbloccato dei nuovi livelli Quanti? Ok Ok, interessante Ho preso davvero una stella su Tipo Sei possibili Completa prima di 5 minuti Così? No deaths Ferè Ci ho trovato un consolino Oddio Esatto Perfetto Ciao Davvero? Che ci fai sto gioco? E che me so In linea la ragazza E si scrive Ciao Abbiamo trovato un consolino Ci trovano ovunque Già Allora Prendo questo robo Vabbè ragazzi Ce l'abbiamo fatta Più o meno È stato Allora fammi vedere Io volevo vedere un attimino Ah no, non lo posso vedere Ora mi volevo mettere il personaggio nuovo Dover uscire da qui Io spero che il gioco vi piaccia Perché lo vorrei continuare a portare Perché è divertentissimo È difficile Al tanto giusto È proprio bello Qua sotto compariranno altri video Iscrivetevi al canale Cliccate il campanellino Se ancora l'avete fatto E ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao